ed è mattina. E il maro pare l'olio. E il monte, una sirena che fa il bagno. Una cucalina che dorme sopra lo scoglio. E l'argenu che gira e che fa il lagno. Una lancettina, il sego, le palanghe. Un cariolo, una donna ante le stanghe. Un vigulo che odora di protetto. Un arosto a scotta detto, un poporetto. Con le panocchie, un agura e un carlì. E il porto nostro in fondo è tutto qui. Sbadiglia il sole e dà il buongiorno al monte. La schiuma gioca tra l'arena e i sassi. Una lancettina pesca a pochi passi. Non c'è rumore in tutta la marina. In cima allo scoglio dorme una cucalina. Una oia debuttasse e scomparì. In fondo, questo non è morì. Come l'ho fatto questo libro? In una poesia, il mio primo libro di poesie, datemi in porto mia, ho scritto «Sto diventato un ladro di parole, e dove trovo me le porto via». Ecco, cioè io quando sentivo le donne che parlavano, o qualcuno che usava l'espressione, andavo sempre in giro con la penna e un foglietto in mano, e me lo scrivevo. «Sto diventando un ladro di parole». E non le sento me le porto io, de quelle antiche che te sa de sole, de pagni spasi passati alla liscia. Le ruba un vecchio che sta remacchià e conta storie a chi gli sta vicino, a una che è del pescio e sta a vurlà perché c'è il cariolo ancora pino. Le pio ogni giorno a quelli che le dice, e più ne rubo e più io so felice. Per esempio, tutti gli stornelli che voi vedete, in gran parte, me l'ha suggerito il Zineno. Zineno Menelica, quello che avete visto nel filmato. Cioè io andavo giù il pomeriggio dal Zineno e mi mettevo vicino a lui e cominciavo a cantare. E il Zineno mi cantava il resto e io scrivevo. E so, praticamente ho fatto questo lavoro, un lavoro certosino, proprio continuo, con una passione. E sta roba l'ho mucchiato tutta da una parte per anni, senza nessuna remora, nessun pensiero di poi avere altri sviluppi. E il bianco dei capelli è d'un cucalo, le ma c'hanno il colore dell'arena, che gli occhi chiari ci si rispecchia il maro, e mai si può capire se c'ha una pena. Do occhi da creatura che t'incanta, celesti come l'acqua di mattina, una faccia tutta crepe, da marina, che mai te ride, ma che dentro canta. Canta la gioventù passata in maro, la sciabbega, le reste col collaro. Ogni mattina si sveglia insieme al sole e quando cala si va a riposà
E il vento gli regala le parole che racconta nelle storie che lo sa. Storie dei barchi, dei tribolazioni, dei passalato, di gente chi da noi. Sineno è tutta quanta la marina, con le paranze, i puledrò, le ele, le imprecazioni, le sere senza cene, i canti a mezza voce giù in cantina, il calafato, il sego, le palanghe, i fortunali e le nottate bianche. Da quando è nato il porto è sempre lì. Sineno non lo sa cos'è il morì. Quindi io l'ho fatto con questo principio, poi soprattutto con il principio di lasciare a Porto Recanati questo lavoro. Poi un prestamme da una cucalina, do capesante, d'oro e madreperla, per mettere dentro i canti ad una bella, le oci e i soni del tempo che è passato. Uria che li posasse in fonno, per farne poi un regalo a una sirena. Solo al sentirli me sento una gran pena e penso sempre a tutto quel che è stato. Li dono al maro e li lontano via per non malamme mai di nostalgia. Fateci caso quando i ragazzetti nostri giovani parlano sempre in dialetto, perché è naturale parlare in dialetto. E allora avevo paura che questo dialetto scomparisse. E allora l'ho fermato sulla carta con il principio preciso di fare un servizio a quelli che verranno, perché Porto Recanati doveva nella maniera più assoluta conservare questo che magari qualcuno dice che non è un patrimonio, ma per me è un patrimonio di grandissima importanza. Ho ritrovato tre vecchie cartoline dentro il comode quella pora nonna. E il cuore ha fatto un zompo e lì la testa mi pareva che andasse all'onna. C'era un tramonto e tante eleissate, le donne in terra che aspettane sempre. C'erano i pianti, i lucchi, le sassate, da chi fuggia e non dacia mai mente. C'era la gioventù passata l'esta, giù la marina ha provato una lancetta, tra gli alberelli, i carchi della P, le reste, gli argani, i pagni, la paetta. C'era la piazza con bucco de tora, col vecchio orologio che batteva il tocco, quando era festa e fiera de buon'ora, curimi a brango, a spenneci un baiocco. Sarà per questo che tre cartoline m'ha messo drento un certo non so che. Parene cento, mille, senza fine. In fondo, erano solo tre. Io voglio leggere una poesia sul Natale di Naò. La chiesa pina, ma calchidute manca, sentona il canto, la notte che t'incanta. Naoia dentro, del tornà creatura, d'un passa volante per poter volà, de fato capriole in tell'arena, da ecce un pirulì da fazzo un pa. Na smania de giocà a callo lungo, a batte muro con tre soldò, de spari finti fatti con garburo, de piastre per culcà, cartucce e acciò. Oia de mandulì, de rondulò, de foghi alti con cento gambulò, de pia scalzi, de cure giò le botte, de mori impolverati in telefratte. Finisce il canto e guardi quel bambino e dai la ma a chi te sta vicino. Dove sono andato? Anche in Cina. Appena visto il mare mi sono sentito a casa mia. Tutte le oche ago un po' da lungo e il cuore mio si mette a fare il pittore e col pennello della fantasia pittura la marina e il monte in fondo. Ruba l'azzurro al maro e l'arancione quello de nela che si specchia, e il bianco glielo dà una cucalina, e tutto il nero è de una pora ecchia. Lor guardo, ermanno lì senza parole, sperando che non venga fuori il sole, perché se nasce più tardi ad amorì, e io invece oio che rimane sempre lì. Questo libro l'ho dedicato alle donne di Porto Recanati. Perché? Prima di tutto al mio paese, voi sapete, Porto Recanati mi sta nel cuore. Al mio paese, alla sua gente ed in particolare alle nostre donne
che con la loro totale dedizione alla famiglia e al lavoro hanno reso possibile lo sviluppo e la prosperità di questa nostra forza regionale. La testa china, le ma sotto al zoa, a sede, tena sedia scompagnata, non dice una parola, sta a pregare, una corona tutta consumata. La chiamo, e ma, che minga mi risponde, sarà che pensa a quante n'ha passate, la pagnerina, le ma tutte crepate, tu un angolo di strada sta a aspettare. Le stanghe dal cariolo, l'arghenetto, la freco in gricioli, mai passata a letto. Per chi pregate, c'ete paura? Se c'è un buco di cielo è tutto vostro, e ditelo per me, suo padre nostro, perché la ita più sta e me se fa dura. Alza la testa, pare che mi ride, e poi mi guarda come l'ia sa fa. Mi sa che dice, sei proprio una creatura, prego per te e per chi devo pregare. Era di maggio, si giocava già. E il cielo e il sole parlava di libertà. Giù la battigia si pescava ragni. Una spenta, un sgrizzo, c'è mulla mi pagni. A pia scalzi, una smania di zumpante, i tamericci, la borsa può aspettare. La tora è il tocco da mo che l'ha suonato. Depressa, curo a casa senza fiato. E il piatto pronto, e babbo mi domanda, cos'è mi fatta a scuola la mattina? La pesca ai ragni, gli risponde nonna. La faccia roscia, la cinta ante la schiena. Mamma se sbianga, po' come fosse niente. Bella cuscì, chi se la scorda mai, dice lueghi, già se ne avuto pente, fallo magnà, già c'emo tanti guai. Derete al vigolo, assedento un cantò, al sole, solo una gran pasciù. Alzo la testa per guardarmi intorno, danti nonna che mi fissa fonno. Non te fa ede, magna sto bucco, per fugge, manca hai fatto colazione. Quando l'ho vista, curva, incanutita, mi sono sentito un uomo senza ita. Mi ha detto, non parla, non dimmi niente, qualcuno può sentire, c'è tanta gente. Tu come stai? Mi pari un po' sciupato, sta attento quando scappi, fora piove. Te se fa tardi, te è compassionato, de passa il tempo, da già siamo alle noi. Se te fatica non te scomoda, chi dentro, tutti quanti mi vuole bene. Uscì la ita e non te la pia. Io notte e giorno penso solo a te. Il maro amaro m'ha tatto solo il sale, sti piana fatte di in su e di in giù de scale, ma le più dure, figlio, e queste lì, quando le fago, me sento de morire. Non l'ho più vista, era tornata io, dietro una porta tutta la vita mia. L'arvedo sempre, canuta, a testa bassa, me sa mi anni e l'ora che me passa. Il mio libro non è di storia, la storia è basata sui documenti e quindi lì non si sfugge date e precisazioni, sono tutte accertate e inamovibili, invece il mio libro è basato sulla tradizione. Giola Marina a branco sottoento, sempre mucchiati ha ragionato il tempo, delle lancette, delle eleissate, dei fortunali, de rete rimacchiate, de sturnellate fatte a mezza voce, de un po' de pa condito con la noce, de voti grossi da scioglie dopo intera, portati via dal vento della sera. Ma po' ogni tanto un suono de campana, uno alla volta c'è chi lassù li chiama. Uno alla volta li ole vicino a sé, perché i più santi di quanti santi c'è.
Eremo in tanti attorno al taulì, la spianatora a un campo di battaglia. Quello più lesto tra quelli che era lì, magna perdò, non c'era la tuaia. Na pulentata lunga, nerta un dito, che non sa mai per fa una crescia, con brudetti, nientoio e tutto aceto, magnata più de fuga che de prescia. Na confusio che manco veso di per sicurare la parte più condita, tre scorze de panocchie senza ita, i labbri onti, tantoia de magnà. Adè, so da per me, nessuno parla, nessuno sbatte forte la cucchiara, non me ne ha, mi manca la cagnara, lontano il piatto e non lo costo più. Piano della via, quel canto mesto mette malinconia. Darete una persiana, una de nero, piagne in silenzio per chi non fa più il coro. E il passo della gente bocca trento, e il cuore sua se fa un po' più contento. Tutte le oci gli fanno compagnia, passa la bara, copre la nostalgia. Ha costituito sempre quella striscia di terra che va dai concimi fino giù al viale dei marinai. Quella striscia di terra non me la scordo mai. La gioia di andare fuori e vedere cose nuove, cose diverse del mondo. Però quell'angolo di terra. Che ti incanta e ti innamora. E il maro, se lo guardi da buon'ora, ti pare argento fino, una bellezza. La lancettina dorme l'intescano e tra le lonne si trastulla un tronco, ti scogli, da de volta un bel cucalo, e tutto chi lo sa quanto da lungo. Ci salutiamo tutti, un'altra o, contenti del trovarci da per noi. Ho letto un telegiornale stamattina
che dopo 70 anni d'Argentina, una del porto chi si è ritrovata davanti alla casetta inginocchiata. Qui in griccioli di freddo per la ita e gli occhi pini di lacrime salate, si è ricordata le tribolazioni passate, l'hanno tirata su bella che gira. Sto stracca, ditto, lasciatemi sta qui, finché non viene l'ora del partito. Te puoi scordare tutto in questo mondo, lo puoi girare da cima fino in fondo, ma il vigolo te rimane dentro il cuore, non sogni penaita a tutte le ore. Poi quando sei arrivata a sto paese, finisce il sogno e con tutti hai chiuso. Portolotto è come il mugiolì, buono de dentro ma scurzò de fora, è fresco come il pane contadì, onesto e galantuomo un dolore, è abituato a tu per tu col maro, alla gran pace che si trova per in fora, il sole gli risponde se ho l'ora, le stelle solo a lui fanno da faro, nessuno può sapere cuciante il cuore, dentro de lui nasce e dentro muore. Fatto un sogno e ve lo voglio di, peccato che è finito lì per lì. Enti di sora, bora e tramontana e tutti i fortunali de sto mondo si erano trovati in piazza una mattina per soffiar contro quel bedollo lungo. Sotto la spenta de Sientarò si era culcato tutto lì de giù. E gente mia, che feste, che beute, quando è sparito tra quei callo, che contentezza, che liberazione. Tutte le case uguali erano venute. De botto il maro era diventato calmo, incantato da una voce di sirena. Cantava un pescatore e una creatura raccoglieva le capesante in telarena. E il porto nostro era tornato il porto, c'avevo gli occhi lustri e non me ne accorto. Lì, a sede for de casa, tra quattro pagni spasi e un cariolo. Sta da per lui,
appoggiato un tel bastò, contento d'esser masto lì da solo. C'è tutto quanto, un piatto de menestra. Noi enda c'è a giù quella finestra. È risaputo che un vecchio marinaro non può campà se non può del maro. De fugana pena e il maro si è costato quattro e si è portato via quello che ho scritto. Sta storia è vera, me l'ha raccontata il maro una mattina scura di gennaio. Sta storia è triste, la va ripete il vento, storia d'amore, di vita, di tormento. Un tuffo dentro l'acqua e un altro ancora per salutare il paese di Bonora, e poi felici, a cure verso il monte, cantando al sole, al vento, all'orizzonte. Lù un gran delfino e lì a bella d'amati, guardare intorno i spruzzi delle lonne, lì a Lupacià e l'onda c'è all'onne, se non zulate l'acqua fumigante. La rete malamente ha preso Lia e si è trovata del botto della stizza. Lui dal dolore da scia pigiò più in su, un anno dietro senza lassarla più. Una lancetta intera e tanta pena, dal mare un salto fino a toccare l'arena. Non vale niente il mondo senza Lia, e se lassato morì lì della Lia.
datami il porto mio, cusci com'era, con le casette basse e i carioli e i viguli, duche curimi soli a piascalzi quando era primavera. Radatemi campanù coi pirulì e il muro per giugaca allo longo, gli alberelli pini della P, i tutuli, un bruschetto sotto il tronco. Radatemi le asche, i tamarici, la chiusa col campetto de qua qua, duce le ami a brango do capricci e tra le spighe si giugà già già. Radatemi tutto quanto mette preso, radatemi il porto mia, che era il più bel paeso. Giocare un aquilone, un gesso bianco, il vecchio muro, bastava niente per sorridere, una bugia per essere grande. Corse poi a pescar sul fiume, bastava niente per sorridere, una bugia per essere grande. Da per me, ma non c'ho nostalgia, eppure sto da lungo non so quanto, dentro mi sento come una malia, ma so felice e canto, canto tanto. Danti a me un cucalo, una ela, una lancetta e il maro chiaro, è l'ora che mi fanno compagnia, duche li rivedo, mi sento a casa mia.